Nessuno sa da dove sono venuti. Ci sono stati avvistamenti in tutta la città. Non c'è ancora alcuna spiegazione di ciò che abbiamo visto ieri sera su Central Park. Sappiamo solo che sta accadendo ed è reale. Ma ormai sono arrivati. Se Puffy chi può? Via! Ci stanno attaccando! Non farti abbindolare dalla loro simpatia! Sono carini. Esatto, brutto gigante pallido. Non vorrei essere io ad ostacolarvi. C'è uno spiffero qui sotto. Non c'è niente come la fresca brezza della mia foresta incantata. Mi sto proprio venendo da puffare. Quest'anno... Il nostro pianeta. Dove siamo puffati? Verrà puffato. Puffabanga! Puffi. Sì, ma stai enfatizzando? Non enfatizzare. I puffi. Il 3D. Oh, tuffiamo via di qui. Oh, no! Aspettiamo che è meglio. Si parte! Addio mondo blu, che è peggio! D'èèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèè Grazie.